Madre Quanti momenti ancora ti senti inerme, nuda? Quanti momenti ancora la forza da mostrare è dentro un vuoto enorme, incessante domanda? E cerchi, e cerchi ancora, nei ricordi sbiaditi che tornano alla mente, di nuovo risplendenti, nei volti e nelle voci vicine nel tuo cuore, nei palpiti fuggenti, eppure lì ben saldi, corsi e ricorsi eterni. E vita dopo vita.